5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3, per sinistra 3, e subito destra 3, per sinistra 4, e subito destra 4, 50, a rail sinistra 3, per sinistra 4 meno, per sinistra 3 meno, in destra 2 gira, destra 2 gira, 50, a rail sinistra 3, sinistra 3, per destra 4, 50, via le zebbre, destra 4 meno, in sinistra 3, in sinistra 3, per sinistra 5, 30, destra 3, per sinistra 3, 50, destra 4 meno, per sinistra 4 meno, per destra 3 lunga, destra 3 lunga, in sinistra 3, 100, stai a destra, chicane, destra, sinistra 4, per destra 3 meno, per attenzione, stai a destra, barriera, sinistra 4, in destra 3, ritarda, sacrifica, destra 2, sinistra 1 inversione, 50, sinistra 4 scende, per destra 2 lunga, alla fontana, per sinistra 3 lunga, chiude 2 alla ringhiera, subito, accenno a destra, per destra 4, per destra 4 lunga, chiude 3 al muro, 3 al muro, 100, sinistra 4, per arrede, sinistra 3 meno, arrede, sinistra 3 meno, per destra 3 lunga e apre, destra 3 lunga e apre, 100, dorso dritto, di nuovo 100, di al palo, sinistra 5, in destra 5 no, destra 5 no, 100, e attenzione, stacca, sinistra 2, in destra 2, 100, sinistra 3 sporco, sinistra 3 sporco, in destra 3 taglia, in destra 3 taglia, per sinistra 4, per sinistra 4 meno, in destra 4, 50, sinistra 4, 50, e all'albero, sinistra 3 più, sinistra 3 più, per, destra 3 lunga, sporco, destra 3 lunga, sporco, 50, destra 5, 100, e attenzione, sinistra 4 meno, subito, sinistra 3, subito, sinistra 3, 50, molto attenzione, bivio, destra 2, bivio, destra 2, 50, e attenzione, destra 3 chiude, destra 3 chiude, subito, destra 2, 30, sinistra 2, subito, attenzione, bivio, destra 2, per, destra 4, subito, sinistra 4, per, attenzione, sinistra 3 meno, sudosso, subito, destra 4 lunga, destra 4 lunga, in sinistra 5, 50, e attenzione, stacca, destra 2, stacca, destra 2, in sinistra 2, sporco, subito, destra 2, sconnesso, destra 2, sconnesso, in destra 4, per sinistra 4, 50, destra, sinistra 3, e molta attenzione, in sinistra 2, in sinistra 2, subito, destra 2, in sinistra 4, lunga, per, dosso, scende, destra 3, subito, sinistra 2, lunga, sinistra 2, lunga, e apre 3, per, destra 2, per, sinistra 3, su ponte, 50 sale, sinistra 3 meno, 3 meno, 50, e al palo, destra 4, 50, di nuovo, al palo, destra 4 meno, 50, e al muro, destra 1, stringe, subito, destra 1, 100, e attenzione, stai a sinistra, scicca, stai a sinistra, scicca, poi abbiamo un destra 4, 50, destra 4, 50, destra 4 meno, di nuovo, 50, sinistra 4 meno, in destra 5, 50, sinistra 5, suddosso, per attenzione, sacrifica, sinistra 4 meno, subito, subito, sinistra 2, subito, sinistra 2, per, destra 3, più, 100, e attenzione, stai a destra, scicca, stai a destra, scicca, subito, da destra, via, veloce, via, veloce, subito, sinistra 2, subibbio, per, destra 3, in sinistra 4, 100, destra 4 no, destra 4 no, 50, sinistra 3 sul palo, subito, destra 3, 50, dosso dritto, per, sinistra 4, subito, destra 3 più, in sinistra 3 chiude, in sinistra 3 chiude, destra 3, subito, destra 4, scende, per, sinistra 3, per, destra 2 lunga, destra 2 lunga, in sinistra 3, 50, via l'albero, sinistra 2, 50, sinistra 2, 50, destra 4, subito, destra 3, due tempi, destra 3, due tempi, in sinistra 3, suddosso, per, accenno sinistro, 50, destra 3 più, in sinistra 4, due tempi, sinistra 4, due tempi, per, destra 3, subito, sinistra 3, subito, sinistra 3, per, sinistra 3, 50, destra 3 scende, destra 3 scende, 50, destra 3 di nuovo, di nuovo 50, e attenzione stacca a sinistra 2, per, sinistra 3, in destra 3 no, in destra 3 no, in sinistra 4, 50, via cancello, destra 3, 100, sinistra 3 più, sinistra 3 più, subito, destra 4, 50, destra 4, in sinistra 4, indosso, e subito, destra 4 sporca, subito, destra 5, Ariel, destra 5, 100, e stacca a sinistra 3, lunga, stacca a sinistra 3, lunga, per, sinistra 4 su ponte, sinistra 4 su ponte, 50, sinistra 5, 100, e molta attenzione, sinistra 4, subito, subito, destra 3, subito, destra 3, subito, sinistra 3, e subito, sinistra 3, in sinistra 3, per, attenzione, destra 3, 50, sinistra 4 lunga, 50, sacrifica al palo, sinistra 4, in destra 2, in destra 2, per, sinistra 4, per, sinistra 4, per, sinistra 4, in sinistra 4 lunga, per, sinistra 3, più compressione, 100, dosso, subito, destra 5, in destra 4, no, in destra 4, no, per, sinistra 5, 100, e alla pietra, destra 3, meno, 3, meno, subito, sinistra 3, 50, e attenzione, sinistra 2, non stringere, 150, destra 4, subito, sinistra 4, meno, lunga, lunga, sinistra 4, meno, lunga, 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 in destra 5, 100, sinistra 4, meno, e subito, attenzione, stai a destra, scicca, stai a destra, scicca, via veloce, via veloce, via, destra 5, in sinistra 3, 50, sinistra 5, sudosso, per, destra 4, meno, su Ponte, sporco, 50, a seno destro, e sinistra 4, sinistra 4, sudosso, sporco, subito, destra 4, lunga, per, destra 3, meno, per, attenzione, sinistra 3, sporco, sinistra 3, sporco, Grazie Grazie